tutti e benvenuti in questo nuovo video. In questo video farò vedere come fare lo slime con il coccolino. Noi l'abbiamo già provato. Il risultato è questo ed è come se avessimo usato l'appretto, quindi si può dire che funzioni. Si può fare lo slime con il Dixan, però il problema è che noi non ce l'abbiamo, quindi presto lo compreremo. La prossima volta e farò il video di come si fa con lo slime e vedremo la differenza dal Dixan al coccolino. Questo è il risultato, è molto bello, è anche molto morbido, profuma ed è bello. E ora lo faremo rosa. Iniziamo con immettere della colla. Lei ha spezzato perché non riusciva a prendere la colla. Faccio poco perché poi basta. Ok, ora in questa colla ci mettiamo lo smalto o un colorante. Io non ho il colorante, quindi userò lo smalto. Poi mescoliamo. Ok ragazzi, questo è il risultato. A vedere. Mano a mano che ho aggiunto il Non coccolino è risultato questo slime. Man mano che all'inizio è liscio, man mano che lo lavorate diventa come ok ragazzi, questo video si conclude qua. Se è ancora appiccicoso ci aggiungete altro coccolino. Comunque questo video si conclude qua e mettete like. Al prossimo video, ciao! Fa vedere.